cuoricini, rieccoci tornati in un nuovo video. Lì c'è mia sorella e io sono Maria Chiara. Non so se quello è il mio mezzo, vabbè. Oggi siamo qui in un video modifica slime e lo modificheremo con vari elementi, tipo dentifricio per farlo più. Allora, primo ingrediente, questo sapone strano per la faccia, che mi sa che ce l'hanno tutti. Un po' di, ma c'è proprio, dico un po' di deodorante, ma pochissimissimo, acqua e sapone, un po' di dentifricio pure. Iniziamo mettendo, allora, un ingrediente io, un ingrediente tu. Iniziamo mettendo il fisiodetergente, che non è sapone ma è cosa per la faccia, e ne mettiamo uno spruzzo. Ferma! E ne mettiamo uno spruzzo piccolo. E facciamo questo lavoro, massaggiamo lo slime. Non ti preoccupare che mi riprenderò anche io a te. Come vedete già inizia tipo a diventare strano. Questo vuol dire che si sta ammorbidendo. Allora, il dentifricio ovviamente non è obbligatorio. Allora, ad esempio, a voi piacciono i slime, cioè un pochissimo appiccicosi? A me sì. Quindi io per farlo sciogliere un po' ci vado a mettere il dentifricio. E lo metto io. Dipende. Ah, è vero, perché... È l'ultimo ingrediente. Ok, tieni. Aspetta. Aia, le mani. Allora, il risultato dovrà essere il risultato del primo ingrediente, questo. Vedete, già inizia ad essere... Questo è lo slime che avete visto nel video nel video pubblicità canali. Allora, oggi farò un altro avviso che non vi dirò in questo video, ovviamente, e quindi state attenti al canale e attivate la campanellina se non l'avete attivata, così potrete vedere tutte le notifiche del mondo intero. Allora, forza, basta. Ok. Ci vuoi giocare tu, secondo me? Primo ingrediente, sì, è andato. Ok. Per rendere questo non è un ingrediente, un po' più, vabbè che è tra gli ingredienti, bagnatelo a ogni ingrediente, dopo averlo messo, dopo averlo omogeneizzato, come si dice, ci mettete un po' d'acqua, così per tutti gli ingredienti. Ovviamente diventerà saponoso. Ok, tieni. Allora, secondo ingrediente, pochissimo, ma poco, sai che significa poco, di deodorante. Aspetta, facciamo vedere che deodorante usiamo. Usiamo il Nivea Fresh Flower. Questo per me è bellissimo. Basta. Anzi, un altro po'. Nello slime lo devi mettere. E nello slime Così. Vai. Ecco. Che cosa ecco? Vai. Non devo fare il fluffy. No, fluffy. Ok. Mio. Però il deodorante fate un'eccezione. Non si deve aggiungere l'acqua perché sennò poi diventa tutto molliccio. Allora, il risultato anche di questo ingrediente, questo vi deve uscire super allargosissimo. Vabbè, adesso si è spezzato, ma non fa niente. Allora, Così. io sono felicissima. Leva queste mani solo perché vuoi essere famosa, vedi? Non si è visto tutto perché...
Devo mettere così. No. Allora, prossimo ingrediente che mi ero dimenticato di dirvi è un po', cioè, allora, sapete che come si dice un goccio ma bagnatino di crema solare. Ecco, questo Non si vede manco. questa deve essere la quantità, cioè, falla vedere però, ecco. Perché la crema solare è peggio del dentifricio. Guardate la sua ronzola per mescolare. La crema solare fa rendere lo slime tipo wow. È troppo wow. Poi, scusate perché questo slime, cioè, io è la prima volta che lo modifico, ci dovete mettere anche un po' di shampoo. Pochissimo. No, cioè, giusto. Io uso il Elvive, Vive. Come l'olio che c'avevamo. Proprio. Tu di Non si vede, basta. Non si vede perché è trasparente, ma tipo dalla confezione si vede verde chiaro, ma non è, ragazzi, è trasparente perché in questa plastica allora adesso però con lo shampoo dovete fare una cosa molto diversa. Allora, aiuto. Cosa? allora, questo per chi mi vuole criticare, questa ricetta non è la mia, l'ho vista fare da molti altri di YouTube America che però non so. L'unico ingrediente che ho aggiunto è la crema solare, ma tutto il resto è tutto stato inventato dagli altri, non da me. Quindi non mi criticate di te, no, non è vero, questo è brutto, non va bene. Quindi E poi non si criticano le persone. Non dovete prendere in giro le persone, se no noi vi prendiamo in giro a voi. vabbè, ma non è proprio carino neanche gli haters. Non è Tipo che una bambina prendi in giro. Conoscete la youtuber che era quella là che dice guarda, Chi ehi! era Marciocca? Ah, la bambina vanitosa. E ve lo dice, io sono la più bella, io. Allora, Vedi che ci sono più grandi di te, cara. Non è che ci sei solo tu il mondo. quanto sta durando questo video? Ok. Cara, tu se ci vedi, tu sei solo non sei l'unica. Allora, poi ci mettiamo il sapone. Agatha lo metto io perché tanto adesso non farò vedere perché E però il dentifricio lo metto io. E poi Il dentifricio lo mescolo io. tanto Agatha ne ho messo già troppo, vuol dire che lo slime. Allora, ok, perfetto, è già casino combino. Allora, stoppa. E adesso vi fate così. Non ti ho ripreso. Il risultato è questo. Tra l'altro è venuto di un colore bellissimo. Allora, adesso vi faccio 2 secondi di ASMR perché è tardissimo. Bene! Speriamo che il video vi sia piaciuto e ciao!